Ogni potere è un enigma, ti può dare la luce o gettare nell'ombra, ma ogni esistenza vissuta fino in fondo ha sempre un prezzo da pagare. Sì, ragazzi e ragazzi, Rocco Sifredi! Si sta liberi solo, senza cuore. E tu mi hai gradito? Solo chi ha il coraggio di accettare il rischio diventa padrone di se stesso e inizia una nuova vita. Grazie!